La terapia di coppia è uno strumento che noi psicoterapeuti, sessologi e nonché psicologi adoperiamo per porgere un aiuto alle coppie che ovviamente ce lo chiedono rivolgendosi nei nostri studi professionali, e solitamente è indirizzata a un recupero della coppia. Normalmente, come dicevamo per le precedenti situazioni, la vita che viviamo tutti i giorni è autrice anche dello stress nell'ambito della coppia. Quindi succede ripetutamente che lo stress relazionale esterno sociale si riversi poi nell'ambito di coppia e quindi crei delle difficoltà. Ovviamente a causa di ciò si creano crepe nella coppia che alcune pensano essere irrisolvibili. Invece un buon intervento di terapia di coppia può spesso risolvere le situazioni, sempre fatta salva la volontà dei due componenti la coppia di riuscirci, di farcela. Cioè, voglio dire, se non c'è l'interesse da parte della coppia di salvare la relazione, ovviamente lo psicoterapeuta non avrà la bacchetta magica per poter rimediare alla cosa. Normalmente la terapia di coppia si svolge con sedute congiunte e con sedute individuali dei due soggetti. Le sedute di coppia vertono essenzialmente sulla relazione della coppia, come si svolge, un po' la storia della coppia, quando si sono verificate le prime discussioni, le prime crepe e tutto quanto, e poi ovviamente un'analisi attenta e anche sottostante da parte dello psicoterapeuta, che deve avere un buon fiuto per capire quanta volontà c'è da parte di ognuno dei due componenti della coppia di salvare la relazione. Sicuramente il motivo principale è causato dallo stress, ma a tutto ciò possiamo aggiungere l'intervento dei social, che hanno fortemente indirizzato il disagio di coppia rispetto alle gelosie, ai tradimenti e al narcisismo dilagante. Nell'ambito della terapia di coppia, come ho già detto, è fondamentale l'interesse da parte della coppia di riuscire nella soluzione delle varie problematiche. Ovviamente più si è incanalati in questa via e meglio si risolve la cosa. Il problema a volte è mettere d'accordo le volontà dei due e soprattutto le modalità di avvicinamento e di risoluzione di questi problemi. Desidero comunicare agli ascoltatori la più totale riservatezza da parte di noi professionisti nell'ambito di questa materia e quindi confortarli rispetto alla possibilità che non esiste che escano dai nostri studi le cose che vengono raccontate, anche perché ne andremmo di mezzo noi professionisti essendo radiati dall'ordine. Quindi tutti coloro che sentiranno il bisogno di rivolgersi a uno specialista del settore non abbiano timore a farlo, perché sarà garantita loro la massima discrezionalità. Alla vostra salute ci pensiamo noi. A Vieste Studio Medical Alessandro Manzoni, studio polispecialistico per cardiologia, ginecologia, neurologia, ortopedia, pediatria, urologia e ogni altro tipo di prestazione specialistica. PACE esame clinico strumentale, visita cardiologica, ecocardiogramma, elettrocardiogramma e pressione oculare. Inoltre visite specialistiche private, anche domiciliari. Studio Medical Alessandro Manzoni, a Vieste in via Manzoni 5. Info e prenotazioni per prestazioni specialistiche allo 0884 70 81 84. Da noi per vivere in buona salute.